Buon pomeriggio da parte di Franco Segreto. Ci siamo con Replay per questo 9 novembre 2020. Siamo in uno studio diverso per motivi di sicurezza legati al Covid. Non c'è Stella Battaglia oggi con noi. La salutiamo, sarà nuovamente con Replay prossimamente. Non avremo nemmeno degli ospiti in studio, sempre come dicevo prima per motivi di sicurezza, ma avremo tante dirette via Skype e via telefonica. Allora, io direi di andare a vedere immediatamente quello che è successo in Serie B per quanto riguarda la settima giornata. Ci sono state due sconfitte, ha perso la Regina d'Empoli per 3-0, ha perso il Cosenza in casa per 2-1 contro il Brescia. Ecco qua i risultati, dicevo Cosenza-Brescia 1-2, Cremonese Vicenza 0-1, la Rossa Vicenza Corsaro a Cremona, Empoli batte Regina 3-0, Monza Frosinone 2-0, Pescara Cittadella 3-1, Pisa Ascoli è stata rinviata a causa Covid, Pordenone Chievo 1-1, Reggiana Venezia si è giocata ieri pomeriggio 2-1 per la Reggiana, poi Spal batte Salernitana 2-0 e poi ieri sera nel posticipo a Chiavari il Lecce è passato per 5-1. Una goleada della formazione di Corini contro la Virtus Entella. Allora andiamo a vedere subito la classifica generale della Serie B che vede al comando l'Empoli con 16 punti, a seguire il Chievo 14, poi con 13 punti il Frosinone, 12 punti il Lecce Spal, 11 la Salernitana, 10 Cittadella e Venezia, 9 punti il Monza, 8 punti per Brescia e Pordenone, 7 punti Reggiana e Regina, 6 per il Vicenza, 5 punti per il Cosenza, Ascoli 4 insieme a Pisa, alla Virtus Entella, al Pescara e chiude la Cremonese con 3 punti. Però ci sono molte squadre in bassa classifica che devono recuperare una partita. E a questo punto io direi andare subito a collegarci con Danilo Pagni, il nostro amico direttore sportivo, e vediamo se è in linea Danilo Pagni. Buonasera. Grazie Danilo per aver accettato l'invito e dovremmo avere anche con noi Attilio Malena in questo primo collegamento. Vedi, Attilio ancora non c'è. Allora Danilo, ho letto i risultati della Serie B, purtroppo per le due calabresi 2 sconfitte, il Cosenza la prima sconfitta interna 2-1 contro ad opera del Brescia, mentre la Regina è incappata nella seconda sconfitta del campionato dopo quella che aveva subito al Granillo contro la Spal per 1-0 è caduta per 3-0 ad Empoli. Allora, da dove vogliamo partire? Dalla Regina o dal Cosenza, Danilo? Sempre dal cuore, da Cosenza. Benissimo, allora, andiamo pure. Allora, no, niente, ho visto la partita e poi mi sono andato a rivedere un po' gli highlights, no, di questa Sì? partita. Cioè, Joronen nel primo tempo non è stato mai impegnato. Diciamo che il Cosenza ha concesso troppo al Brescia, nonostante il Brescia è sicuramente un'ottima squadra, però nel momento in cui abbiamo preso i due schiaffi, chiamiamoli così, 2 gol, è uscito il meglio di Baez, è uscito il meglio di Carretta. Quindi diciamo siamo stati un po' tardivi nell'atteggiamento, non mi è piaciuto l'atteggiamento. Sì? Una cosa è certa che questa squadra segna poco al 4 di là gol, perché 4 gol all'attivo per il Cosenza, sì. sia Baez che Carretta sono dei giocatori che fanno del loro forte l'imprevedibilità, lo spunto, il guizzo, però da qui a davanti bisogna capitalizzare. Abbiamo questa volta rispetto alle altre volte, penso che abbiamo concesso un po' troppo come reparto difensivo, sia a livello individuale che di reparto, Sì. al di là del valore dei giocatori del Brescia, però secondo me abbiamo reso al di sotto delle nostre possibilità in questo match. Allora, vediamo se ci abbiamo Attilio Malena. Io nel frattempo volevo fare a nome anche della redazione sportiva di tutta Teleeuropa le condoglianze al nostro amico Franco Natalino, che è stato direttore sportivo anche nel Cosenza Calcio, anche accompagnatore prima, ai tempi della B, per la perdita del papà Stefano, grande tifoso del Cosenza, Stefano Natalino. Le condoglianze naturalmente a tutta la famiglia Natalini. Io vi ricordo che potete agire con noi via WhatsApp al 345 921 12 21.
E allora, Attilio Malena, hai sentito? Buon pomeriggio intanto, grazie. Tu starai con noi un bel po' oggi pomeriggio, eh? Sì, assolutamente. Buon pomeriggio a tutti e bentrovati. E grazie Attilio. Allora, hai sentito quello che ha detto poco fa, l'analisi che ha fatto sul Cosenza il direttore sportivo Danilo Pagni? Credo ci sia sostanzialmente poco da aggiungere alla disamina pressoché perfetta del direttore e credo che ci sia un dato da dover sottolineare che accomuna le due formazioni che militano nel campionato di Serie B Sponda Calabria. Entrambe le formazioni in questo momento hanno un problema, che è quella della mancata concretizzazione di quanto creano. Per quanto riguarda il Cosenza, visto anche l'atteggiamento a tratti supponente nell'ultima gara di Baez, ci si attende molto, soprattutto da un punto di vista della concretizzazione. Il reparto d'attacco che non funziona nella regina. Lo stesso German Dennis a 39 anni difficilmente può supportare e reggere l'urto in un campionato completamente diverso rispetto a quella della Serie C, per cui il dato offensivo in questo momento pesa per il Cosenza quanto pesa così come per la regina. Guarda, arrivano un mare di messaggi, io cerco di leggere il maggior numero possibile. Buon pomeriggio Replay, complimenti per la trasmissione. Reputo che il Cosenza ogni anno all'inizio abbia due problemi ricorrenti: le troppe ingenuità, non riusciamo a fare 3 passaggi di fila, e poi la troppo poca cattiveria o inconcludenza quando bisognerebbe ammazzare, tra virgolette sportivamente parlando, portieri avversari. Chiedo scusa, ma Baez, che è un bel giocatore, nessuno dello staff gli fa una tiratina d'orecchie o per come sta giocando ultimamente, scapoli ammogliati, vabbè, prendiamola così. Comunque abbiamo urgenza di trovare un centravanti titolare, bene pescare anche tra gli svincolati. Peccato però, forza Lupi sempre, Balui è il più in forma, adesso deve giocare titolare. Nel secondo tempo, quando Chiuzzi è passata alla difesa a 4 e mettendo Bittante e Legittimo sugli esterni, abbiamo giocato meglio e avuto 4 chiari occasioni da rete. Non sarebbe meglio cambiare modulo e accantonare questo benedetto 3-4-1-2 o 3-4-3? Esperto giornalista Franco Segreto, grazie, sono un grandissimo tifoso del Cosenza. Cosa ne pensa di optare per una difesa a 4 con Baez vertice alto e due ali come ad esempio Carretta e Balui o anche Sacco ed una punta centrale? In caso contrario la squadra non arriverà mai in porta e non si creerebbero occasioni da rete. Braglia Docet. Petrucci, Petre, Gliozzi, il terzino della Roma, Bois, tutti persi e scomparsi. Ci può dare qualcosa? Può dire qualcosa? Buon pomeriggio signor Segreto da Montaltufugo, buon pomeriggio a voi. Secondo me al Cosenza manca un centravanti e un uomo d'ordine a centrocampo, Antonio da Montalto. Se vogliamo salvare la categoria, questa squadra ha bisogno di rinforzi in ogni reparto, specialmente in attacco, altrimenti sarà un campionato di sofferenza, lacrime e sangue. Poi c'è Mariano, buon pomeriggio a tutti i telespettatori di Replay. I problemi del Cosenza sono dovuti, a mio avviso, al fatto che le grandi squadre iniziano a costruire le rose già da marzo e non negli ultimi giorni di calciomercato come ha fatto il Cosenza, altrimenti a cosa servirebbe il precampionato? E allora ne abbiamo letti un bel po'. Parto subito da Attilio Malene e poi appunto da Danilo Pagni. Avete visto? Questi sono gli umori dei tifosi del Cosenza. Attilio, ci sei? Caduta la linea. Danilo? Ah, tu ci sei, con Attilio Malene è caduta la linea. Mi date un po' il ritorno in studio di Danilo Pagni, grazie. Puoi andare Danilo, vai. Ok, io ho ascoltato anche il caro amico Attilio che ringrazio. Sì, nel calcio si possono avere opinioni diverse, però quando si parla di dati statistici e di prestazioni, diciamo, limpide, cristalline, sotto gli occhi di tutti, i pareri non si possono discordare più di tanto. Una cosa va detta, Baez sì, secondo me c'è una critica al di là delle sue prestazioni, forse a volte questo atteggiamento che lui ha, però io ho visto che dal 67esimo in poi lui è stato artefice di 2 probabili gol, quindi è un giocatore che Cosenza si è rilanciato, quindi mi sembra dargli troppe responsabilità a questo ragazzo, mi sembra un po' ingeneroso. Detto ciò, il fatto del centravanti lo sappiamo, hanno puntato sugli Ozzi che un buon profilo ma è una scommessa, Borrelli dal Pescara. Io so per certo che gli è stato proposto un fior di centravanti finlandese, mi auguro Ma ne abbiamo parlato tempo fa, durante Calcio e Mercato, durante il mese di agosto. È una notizia che ho avuto nel weekend, perché so per certo che è stato proposto anche
a club parimenti importanti come il Cosenza in Serie B, dato che è svincolato, che ha appena vinto lo scudetto in Finlandia e la Coppa, questo potrebbe essere un bel colpo, insomma, come centravanti. Ci dai una notizia dell'ultima ora, Danilo, eh? Sì, parliamo. No, io ripeto, non so se il Cosenza lo sta trattando, ma ho verificato che è stato messo sul mercato italiano in Serie B. Tim Väyrynen è un giocatore finlandese, un centravanti molto forte. Puoi ripetere il cognome per cortesia? Tim Väyrynen. Ah, Väyrynen, sì. Attilio Malena, tu che sei uno che di calciomercato te ne intendi, che cosa ci puoi dire su quello che appunto ci ha anticipato Danilo Pagni, il direttore sportivo? Ah, Dani, cade sempre la linea con Attilio. Allora, facciamo una cosa, dalla regia intanto ringrazio Enzo Leonetti. Non ho parlato della regina. Sì, un attimo, io direi di andare a vedere prima gli highlights del Cosenza, Danilo, poi parliamo anche della regina e vediamo anche i 3 gol di Empoli. Allora, andiamo a vedere quello che è successo appunto a San Vito Marulla. Grazie Leonetti. Stop in 2 gare per il Cosenza che dopo il Bentegodi cade anche al Marulla sotto i colpi del Brescia. Per i silani è stata una settimana particolare con il caso di positività riscontrata ad un calciatore tesserato ed un componente dello staff sanitario. Ma nella giornata che precede la sosta i lupi non convincono, almeno nei primi 45 minuti di gioco la squadra di Lopez fa la voce grossa e si spinge in avanti alla ricerca della prima vittoria esterna stagionale e così dopo alcune incursioni pericolose l'infortunio per Ndoi, che è costretto a uscire in barella, alla mezz'ora Bisoli da ottima posizione sfiora il palo e poi dopo un colpo di testa facile preda di Falcone, nei minuti di recupero della prima frazione i lombardi sbloccano il risultato con il colpo di testa sotto porta di Dessena. Fra le proteste dei padri di casa che proseguono anche dopo il duplice fischio dell'arbitro per il comportamento scorretto del Brescia che ha proseguito l'azione conclusa con il gol di Dessena nonostante Baez fosse rimasto a terra per un duro scontro. Nella ripresa i lupi provano a raddrizzare la sfida ma la reazione non è pungente e così gli ospiti ne approfittano e al 15° trovano con Giagiello il gol del raddoppio. Occhiuzzi corre ai ripari e dopo una girandola di cambi è il nuovo entrato Balulì a rendersi pericoloso con questo destro insidioso diretto nell'angolino, ma l'estremo bresciano si distende e blocca in 2 tempi. È il preludio al gol che arriva puntuale al 27° con il tiro a giro ancora di Balulì che gonfia la rete. I calabresi accorciano le distanze e poco dopo sprecano l'occasione del pari con Baez che servito da Carretta cicca la conclusione a pochi passi dalla porta. Carretta prova a ristabilire la parità in 2 occasioni ma è impreciso, così come il tiro di Balulì che spegne definitivamente le speranze di riacciuffare il punto nei minuti finali. Serve un Cosenza più cattivo, così Occhiuzzi nel dopogara. C'è l'amaro in bocca perché l'avevamo preparato in questo modo. Inizialmente avevamo messo il terminale offensivo di struttura per riempire l'area, il ragazzo ha fatto anche una buona gara, siamo arrivati primo tempo più volte al limite dell'area, dentro l'area, abbiamo crossato, cross ribattuti, siamo stati lì, abbiamo preso una ripartenza il primo tempo e poi quella ripartenza al 46esimo, eravamo nel minuto di recupero, mancavano 30 secondi, prendi gol, lì dà fastidio, però la squadra non si è disunita, quindi la squadra è entrata in campo con poi la testa giusta. E allora abbiamo sentito Roberto Chiucci, abbiamo visto gli highlights, allora Attilio, ecco, ti abbiamo recuperato finalmente, allora il direttore sportivo ci ha parlato di questo finlandese che è stato messo sul mercato, uno svincolato, non lo so se il Cosenza è interessato o meno, tu che conosci molto bene il calciomercato, potrebbe essere un giocatore interessante per quanto riguarda il Cosenza? Ma credo che ci siano diversi profili poi sul mercato molto appetibili per il Cosenza, ma utili anche ad altre formazioni che necessitano di un rinforzo offensivo. Però io credo che il Cosenza in questo momento, da quanto ci risulta, non stia attenzionando il mercato degli svincolati perché ritiene il suo reparto offensivo sufficientemente competitivo, premesso che ancora non si è visto nessuno dei 3 che il Cosenza poi ha preso dal mercato estivo.
Gliozzi per una serie di motivi ancora non è entrato pienamente nei sistemi tattici di Roberto Chiuzzi, non fanno testo né Borrelli né Petra, entrambi non hanno mostrato le loro potenzialità, ma soprattutto per Petra è arrivato con qualche speranza in più, dall'altra parte Gliozzi e lo stesso Borrelli sono stati certamente acquistati dal Cosenza per non avere probabilmente il ruolo di primo piano che ci si aspetta. Il titolare in teoria era Petre, che non sta rendendo per come ci si aspettava, per cui 3 attaccanti diversi per caratteristiche tecniche, ma a quel punto necessariamente se nei prossimi 10-15 giorni il Cosenza non avrà le risposte che cerca, è chiaro che credo possa anche guardare al mercato degli svincolati, ma dal mio punto di vista bisognerà attendere ancora qualche partita per valutare l'impatto sia di Borrelli, di Petre, ma anche dello stesso Gliozzi. Allora, vado a leggere altri WhatsApp che ci arrivano, ripeto il numero 345 921 12 21. Salve, come mai abbiamo perso quando è mancato Petrucci? Vabbè, lo spiego io, Petrucci ha avuto un problema, si è infortunato all'anca nella rifinitura della vigilia. Franco Baez è un sosia, non mi sembra più quello di prima, sta giocando non bene, tenetelo fuori e poi si sbagliano troppi passaggi. 7 partite, 7 formazioni diverse, forse non abbiamo i giocatori adatti per questo gioco, non sono pronti al momento per farlo. Petrucci che fine ha fatto? L'ho spiegato poco fa, non è meglio cambiare tecnico perché così non andiamo da nessuna parte, insomma, di tutto e di più. Secondo me sabato col Brescia abbiamo concesso tanto e purtroppo quando capitano occasioni che ci sono capitate sul finire bisogna avere più cattiveria sotto porta. Personalmente ho visto una squadra che ha una sua identità di gioco ma che poi non riesce a finalizzare, è quello che ha detto in effetti mister Roberto Chiuzzi, l'abbiamo sentito poc'anzi nel servizio di Anna Franchino. Ora i numeri dicono questo e non mentono, 4 reti all'attivo in 7 partite, credo siano pochi per una squadra che vuole salvarsi. Non pensate che sia arrivato il momento di buttare un occhio al mercato degli svincolati e portare un attaccante a Cosenza? Siamo sempre alle solite, se spendi poco nel calciomercato i risultati sono questi, eccetera eccetera. Guaracci, vabbè, questa è la solita tiritera che conosciamo ormai a memoria, ma il Cittadella dimostra ben altro. Salve, io volevo un parere da signor Segreto, il Cosenza come centravanti a perdere sulla carta doveva essere il titolare, ma come mai Chiuzzi non lo vede bene? Perché lo ha fatto giocare molto poco e se non va il giocatore allora Trinchera dovrebbe andare sul mercato degli svincolati prima che sia troppo tardi. Tra poco Chiuzzi non vale più nulla, comunque una colpa ce l'ha ed è quella di cambiare sempre la formazione, ma io uguale. Avevo ragione a dire che con i pareggi non si va da nessuna parte. Buongiorno signor Segreto, stiamo organizzando dei centri di raccolta per il presidentissimo Guarascio, visti gli sforzi economici, eccetera, eccetera. La squadra con innesti di prestito e spessore di prospettiva, vedi Borrelli, Tiritiello, Buacone e Sacò. Siamo molto preoccupati che non si riesca ad arrivare a fine mese, bastano 2 euro, lo facciamo ferire. Vabbè, insomma queste anche sono delle provocazioni. Una partita ci può stare perché il Cosenza poi è pur vero che non ha vinto, però insomma sia Danilo sia Attilio finora insomma ha mostrato delle buone idee di gioco. Certo in attacco ha solo realizzato 4 gol, però se vogliamo insomma siamo all'inizio del campionato, solo 7 partite e poi si vedrà quello che si deve fare. Intanto sono ragazzi che devono maturare, lo stesso Petre che viene dalla Romania, gioca nell'Under 21 praticamente rumena o no Attilio? C'è bisogno di un po' di tempo, è chiaro che come dicevi tu prima non è che si può aspettare alla fine del girone di andata per poi andare a vedere quanti punti hai in classifica e poi rivolgerti magari al Milan, all'Inter, alla Fiorentina magari per avere un'altra primavera, a quel punto devi andare e volare un po' alto. Sì, però fino a 2 settimane fa noi stavamo commentando di un Cosenza che aveva fermato brillantemente Lecce ed altre formazioni, rosicchiato 5 punti in classifica e ritenevamo tutti l'avvio del Cosenza come un avvio soddisfacente. Credo che non possano bastare 2 sconfitte consecutive, tra l'altro ottenute contro 2 grandi formazioni che sicuramente saranno protagoniste in questo campionato come Chiev e Brescia, per mettere in discussione l'operato di Roberto Chiuzzi. È pura follia mettere in difficoltà in questo momento Roberto Chiuzzi. Non c'è dubbio, concordo con te. E metterlo in discussione dopo un finale di stagione strepitoso, autore di un miracolo calcistico grazie comunque alla sinergia con il direttore sportivo Stefano Trinchera e il mercato, premesso che il budget siamo tutti d'accordo nel sostenere che si poteva e si doveva fare di più alzando l'asticella, ma la formazione, la squadra è stata costruita in piena sinergia tra il tecnico Roberto Chiuzzi e lo stesso Stefano Trinchera. Assolutamente sì.
L'ho sempre Per detto, cui- voglio passare un attimo a Danilo Pagni. Ha sempre detto Chiuzzi che la squadra è stata costruita in sinergia col DS Trinchera, d'accordo su tutto e su tutti i giocatori che sono arrivati, però non mi sembra il caso sparare ora sul pianista, cioè nel senso che non mi sembra giusto sparare su Chiuzzi dopo 2 partite perse, quella appunto ultima contro il Brescia e la precedente, o no Danilo? Allora, io da addetto ai lavori, ma soprattutto da tifoso e conterraneo, mi sento con Occhiuzzi e il suo staff, ripeto, e Trinchera mi sento garantito. Voglio rendervi meglio la mia idea, il mio pensiero, perché fino adesso è vero che con la fortuna e gli episodi sono andati a loro favore, però sono persone che conoscono bene l'ambiente conoscono soprattutto i loro obiettivi in base alle loro risorse. Quindi io con Trinchera e Occhiuzzi mi sento momentaneamente a posto. È ovvio che questa Serie B che ormai conosciamo da tantissimi anni è una Serie B sempre che ti lascia sempre nel pericolo, anche perché l'obiettivo del Cosenza è la salvezza. Vero? Quest'anno non ci sono stati grandissimi stravolgimenti al di fuori dei 2 attaccanti che, scusate se io insisto sempre, io ho ascoltato Danilo, Attilio. scusami, ti devo bloccare. Se rimani altri 5 minuti con noi andiamo in pubblicità e poi ti lasciamo 5 minuti perché poi devo sentire anche il Corriere dello Sport appunto sulla Serie B, sulla 7ª giornata, il caporedattore della B, Tullio Calzone. Resta con noi, grazie, andiamo in pubblicità. Allora rieccoci per la seconda parte di Replay. Allora stavamo concludendo con Danilo Pagni, dopo lo dobbiamo lasciare andare per impegni assunti precedentemente. Danilo, c'è una domanda per te, dici Tim Väyrynen non è lo stesso che era stato proposto almeno vagliato in precedenza quest'estate? Poi c'è il tutto contro tutti oggi pomeriggio con Radonila. Signor Franco gentilmente dice ci sono tanti che criticano e sono i tuttologi. Siamo ancora all'inizio e la squadra va sostenuta. Mi dissocio assolutamente dai messaggi inviati da faziosi. Il Cosenza gioca bene, manca solo la fortuna, occasioni non sfruttate, ma arriveranno le vittorie, ci siamo tolte le squadre accreditate. Ma la Regina non doveva ammazzare il campionato. Vedi, Danilo, arrivano tantissimi messaggi, poi parleremo anche della Regina. Allora, dimmi qualcosina su quel Väyrynen e poi mi introduci la Regina anche sul tono di questi messaggi che ho letto fin qua. Perché penso che in generale nel campionato di Serie B oggi trovare un giocatore che ha appena finito il campionato finlandese di Serie A e che ha vinto anche la Coppa, che ha segnato e fatto assist, è una grossa opportunità per chiunque. Poi io non lo so se il Cosenza è alla ricerca o sarà alla ricerca. Vabbè, tu ci hai dato questa notizia e infatti... La Regina fino all'ultima partita i dati statistici dicevano che era una squadra in grande forma per i dati statistici. Poi è ovvio che se sbagli 2 calci di rigore le cose possono cambiare. Taibi Massimo è stato chiaro a fine partita, ha detto che non è contento, però io sono certo che Mimmo e Massimo troveranno le giuste soluzioni per tirarsi fuori, usiamo questo termine perché è tutto prematuro. E poi invito insomma la tifoseria a sostenere sempre di più questo Cosenza, proprio perché è inutile che diciamo le stesse cose. Per noi il calcio a Cosenza, il Cosenza Calcio in Serie B è un patrimonio che non possiamo assolutamente perdere. Grazie Danilo, grazie per il tuo a voi, contributo, grazie a te. Allora c'è Attilio Malena o no? Vediamo che Attilio, allora c'è una domanda pure per te, allora io ti leggo i WhatsApp che ne arrivano tantissimi, il Cosenza è forte, Chiuzzi è bravissimo, ad affiancare però in società lo staff tecnico ci vorrebbe un personaggio come Mutti, liberissimo e allora ne possiamo discutere di calcio a Cosenza e come. Buon pomeriggio, volevo fare una domanda, dunque c'era per Malena, vediamo ne arrivano tantissimi, volevano sapere come mai Baez dice viene messo in croce, ha sbagliato ma una partita storta può starci, sono sicuro che si rifarà
E poi vedremo quello che ci dirà il discorso di Petre, perché anche lui è un ragazzo giovane, come dicevamo prima. Guarascio, secondo noi, deve comprare al più presto un centravanti molto forte, ben collaudato. Dunque, un po' di fortuna mai, maledizione che Hellas comunque forza lupi. Smettetela di criticare con tutti questi messaggi che arrivano da più parti. Amiamo questa nostra amatissima squadra. E allora, questi sono i messaggi che arrivano, caro Attilio Malena. Nel frattempo, poi, se ci mettiamo in contatto con Tullio Calzone, sentiremo anche quello che è praticamente bolle in pentola per qualche altra squadra oltre al Cosenza. E allora, Cosenza, se vuoi rispondere al discorso di Baez, e poi mi introduce la regina. No, partendo dal discorso, per chiudere la parentesi legata a Vairainen in questo momento è un obiettivo dell'Ascoli, che starebbe dialogando con il suo entourage per portarlo in Italia, quindi l'idea spesa dal direttore sportivo Danilo Pagni è stata recepita da un'altra formazione, in questo caso che è l'Ascoli, che lo sta trattando. Per quanto riguarda Baez, lo dicevo anche nel corso del mio discorso precedente, è croce delizia in questo momento. Quando vuole riesce a fare la differenza, ma un atteggiamento come quello visto nell'ultima gara contro il Brescia è un atteggiamento anche abbastanza di supponenza, e in quel caso meglio magari farlo rimanere in panchina, perché quel Baez purtroppo è un danno per il Cosenza, ma resta un calciatore assolutamente di grande valore, in grado di fare la differenza, e sono assolutamente convinto che il mister Roberto Chiuzzi senza dubbio potrà rigenerarlo già a partire dalla prossima settimana, ma il Baez visto contro il Brescia è stato assolutamente un Baez insufficiente. Sulla Regina sono state 4 partite in cui la Regina non ha raccolto quanto meritava, e soprattutto ci si aspettava il salto di qualità, e lo si aspettava anche all'interno da parte del tecnico Mimmo Toscano e Massimo Taibi. Lo diceva anche il direttore Danilo Pagni in precedenza, a partire dal match non concretizzato e dal pareggio rocambolesco contro la Virtus Entella a Chiavari, alla mancata concretizzazione del vantaggio nel derby contro il Cosenza, del vantaggio numerico, fino al 2-2 col Pordenone, per poi concludere con la brutta scoppola ricevuta ad Empoli. Ma ciò che è mancato alla Regina all'Empoli è lo spirito cardine voluto dal primo giorno di ritiro di Mimmo Toscano, è mancata la reazione. È una Regina che si è dissolta si è sciolta come neve al sole in pieno agosto, per cui deve ricaricare le pile. Questa sosta cade a fagiolo perché la Regina ha i mezzi per poter riprendersi, però come nel caso del Cosenza anche la Regina non ha potuto contare su quasi l'intera campagna acquisti. Non si è mai visto Fatih, non si è mai visto il vero Lafferty, a parte un inizio folgorante. Menez poi si è perso per strada, si trova a reggere l'attacco praticamente da solo un 39enne che è Herman Dennis, che lo scorso anno ha fatto la differenza ma aveva un ruolo da subentrante. In questa stagione, che è chiamato a fare gli straordinari in una categoria diversa, è chiaro che un 39enne, seppur di grande qualità come Herman Dennis, va in difficoltà. Nel dopo partita hanno tirato un po' le orecchie, caro Attilio, avrai seguito principalmente pure tu, alla squadra. Così non va, perché come dicevi ci siamo sciolti come neve al sole, eccetera. Insomma, è una situazione che va ripresa. Sicuramente questa pausa capita, come dire, alla grande, perché bisogna che sia il Cosenza che la Regina debbano riordinare le idee per ripartire. Abbiamo Tullio Calzone dalla regia, per favore? Ok, allora Attilio, altri messaggi per i giornalisti, ecco qua. Allora, io la risposta gliela posso dare io, ma se vuoi gliela puoi dare pure tu. Ci avete venduto per buoni giocatori? Noi abbiamo venduto, noi facciamo gli intermediari. Ecco, questo non lo sapevo, che facciamo, oltre ad essere giornalisti, facciamo anche gli intermediari dei calciatori e dei procuratori. Ci avete venduto per buoni giocatori che non possono giocare a calcio perché sono scarsi. Credo che prima di dare giudizi bisognerebbe conoscere e non dare false informazioni, solo per andare contro la società. Allora. Attilio, sì, sarà sicuramente un tifoso. È una provocazione? Secondo te è una provocazione? No, credo che poi serva massimo equilibrio non nel c'è dover dubbio. giudicare Grande una equilibrio. prestazione.
No, personalmente non ritengo di gettare in questo momento la croce addosso né al direttore sportivo Stefano Trinchera né a mister Roberto Chiuzzi, perché se fino a un mese fa Roberto Chiuzzi era il nuovo Mourinho, il nuovo Guardiola, oggi non può che trasformarsi in un allenatore che non può dare il suo contributo alla causa Cosenza. Non è assolutamente così, fa parte di un campionato complicato come quello della Serie B, in cui il Cosenza è partito dal mio punto di vista in maniera soddisfacente, è mancata solamente la vittoria, ma ha incontrato formazioni molto più attrezzate. Potremmo citare l'esempio del Cittadella, potremmo citare l'esempio del Lecce, potremmo citare l'esempio anche della Virtus Entella e delle ultime avversarie in cui il Cosenza, da cui il Cosenza ci si aspettava qualcosa in più, ma hai affrontato un Chievo di grande qualità, hai affrontato comunque un Brescia neo-retrocesso che ha una grande intelaiatura di rose e sicuramente crescerà da qui alle prossime settimane, a meno che il presidente Cellino non decida in maniera arbitraria di commettere un'altra follia e distruggere quanto si sta creando a fatica in queste settimane. Ripeto, ci sono dei problemi evidenti, che è la mancanza di un centravanti di qualità, ma se il Cosenza, il direttore sportivo Stefano Trinchera, ha ritenuto necessario investire sui 3 profili che stiamo elencando, Petre, Gliozzi e lo stesso Borelli in attacco, Petrucci a centrocampo, Bois, sapevamo che era un mercato da Cosenza, un mercato fatto di scommesse, e le scommesse non sempre vengono su alla prima settimana, al primo mese di campionato. Ok, Si necessita di ti tempo. devo interrompere Attilio perché ho recuperato appunto il collegamento con Corriere dello Sport con Tullio Calzone. Buon pomeriggio Tullio, grazie. Ciao Franco, grazie. E grazie a te per aver accettato l'invito. Qui stanno arrivando un mare di messaggi pro e contro tutti, sempre la sanità calabrese, per usare un eufemismo. Allora, che vogliamo dire di questa sconfitta della Reggina ad Empoli per 3-0, la seconda dopo quella con la Spalla, e della sconfitta interna del Cosenza, e poi focalizziamo il discorso sulla settima di campionato in generale, Tullio? Ma la Reggina per metà di partita è stata in grado di reggere, considerando anche delle assenze importanti che aveva, tra le quali Menezza ovviamente. Poi dopo, al gol che hanno preso, insomma, la squadra è venuta meno, non c'è stata una reazione orgogliosa, però diciamo che l'Empoli è la squadra più forte che c'è in questo momento in campionato. Sì. Quindi, veniva da una sconfitta a Venezia, è riuscita a trovare subito le energie, a un organico non paragonabile, credo, a quasi nessuna delle altre squadre di Serie B. C'ha uno dei migliori attacchi del campionato, ha già fatto 12 gol, quindi voglio dire c'erano delle attenuanti per Toscano, che comunque ha qualche problema soprattutto nella fase realizzativa e soprattutto nei comportamenti dei giocatori, perché quando tu vedi giocatori di esperienza che sbagliano rigori, si fanno espellere, c'è qualcosa che non funziona. Per il Cosenza invece cosa possiamo salvare del Cosenza? Del Cosenza che ci ha impressionati nell'ultima parte della scorsa stagione, credo che ci sia poco da salvare oggi, perché forse un po' la solidità difensiva, che è l'unico elemento positivo che possiamo cogliere, però dal punto di vista dei gol anche lì siamo messi maluccio, perché poche squadre hanno fatto meno gol del Cosenza, solo 2, l'Ascoli e la Cremonese, però hanno giocato entrambi una gara in meno. Quindi c'è evidentemente qualcosa da sanare lì davanti, perché avendo perso 2 giocatori come Asensio, che dava fisicità all'attacco, e come soprattutto Riviere, un giocatore di un'altra categoria, è chiaro che non sono stati evidentemente sostituiti in maniera adeguata, e Occhiuzzi deve trovare delle alternative in attesa che si riapra il mercato e trovi qualche soluzione. Che cos'altro possiamo dire di buono di questo Cosenza? È probabilmente questa organizzazione che lui sta cercando di dare alla squadra, però è chiaro che ci sarà secondo me, se il Cosenza che abbiamo visto è quello delle prime 7 giornate, ci sarà da soffrire ancora. Tanti ci chiedono se non sarebbe il caso di passare ad una difesa a 4 per Tullio Calzone. Penso che potrebbe essere un accorgimento. Visto che c'è Schiavi, dicono c'è Schiavi, l'esperienza possiamo sfruttarlo. Però non è tanto non è tanto il fatto che il Cosenza non è che prenda tanti gol, capito? Non è quello il punto. Il Cosenza ha preso 7 gol in 7 partite, quindi ci sono
Certo, ci sono difese molto più solide, però sicuramente non è quello il punto vero è che sono i pochi gol che fai, perché poi una difesa a 4 chiaramente dà più equilibrio alla squadra, però presuppone anche di avere poi degli esterni di centrocampo diciamo che sappiano fare diciamo una fase diversa del gioco che lui sviluppa. Lui con la difesa a 3 certamente è più scoperta, però non mi sembra quello il limite del Cosenza, mi sembra piuttosto la mancanza di concretezza in avanti che non riesce a dare. Magari abbiamo visto delle partite, anche l'ultima, clamorosamente fallite per errori individuali, con gol fatti sbagliati, e quello è lì che sta venendo meno, diciamo, la squadra, a mio avviso. Senti, ci sono delle domande. Tullio, non pensate che la regina dipenda troppo da Menez? E per il Cosenza non notate che manca un trequartista che possa lanciare il pallone verso le punte e metterle in condizione di battere a rete? Ma la regina sicuramente Menez è un giocatore importante, tanto è vero che ha già segnato, insomma, quando è stata in partita la regina l'è stata per i gol di Menez. Sulla storia del trequartista non credo che sia quello il problema vero, perché i giocatori di fantasia al Cosenza non mancano, manca un risolutore implacabile davanti che faccia gol. Poi ci sono tante persone, tanti amici, tifosi che scrivono: dobbiamo dare un po' di tempo a questi nuovi ragazzi, sono fiducioso, ce la faremo. Molti puntano il dito sul discorso dell'attacco, altri dicono che vogliamo fare un complimento ai giardinieri del Cosenza Calcio per il magnifico tappeto verde del Marulla. Tiritiello, Capella Corsi, Casasola, Gliozzi, Riviere, questi eravamo lo scorso anno? No, veramente Gliozzi lo scorso anno non c'è. Ci siamo salvati per miracolo, ditemi come si fa quest'anno. Chiuzzi ha un solo difetto, elogia troppo in conferenza stampa chi gioca male, ecco che i giocatori si sentono dei superman. Qui sto leggendo una delle tante, diciamo, tanti messaggi, caro Tullio, che arrivano. Direi in libertà, dai. Sì, infatti. Noi speriamo di leggerli tutti, così praticamente non facciamo torto a nessuno. Ma Franco, questo è un campionato molto particolare rispetto agli altri. Sì. Innanzitutto per una ragione molto semplice, perché c'è stato poco tempo per prepararlo, quindi l'ascoltatore che suggeriva di avere pazienza, secondo me stava sulla strada giusta. Poi c'è da dire che questo è un campionato dove c'è un altissimo equilibrio. Vero? E tante squadre in grado di vincerlo il campionato, perché noi abbiamo visto il Lecce che di sera c'è un organico da Serie A, l'Empoli avevamo detto, il Chievo non ne parliamo, il Frosinone non ne parliamo, la Spalla ha mantenuto quasi 9/11 della squadra che stava in A lo scorso anno, la Salernitana si è organizzata per poter competere riprendendo Casasola, ha preso Tutino, investimenti da 5 milioni di euro. È chiaro che ci sono delle diversità, tante squadre forti, questo chiaramente dovrebbe mettere nella testa dei dirigenti sia del Cosenza che della Regina, che è stata a lungo accreditata come una delle possibili squadre protagoniste di questa stagione, bisogna mettere nella testa che sarà una stagione difficile, quindi se noi partiamo da questo presupposto possiamo anche darci degli obiettivi a medio tempo che vanno poi analizzati durante la stagione per vedere che cosa si può ambire. Se invece ambiamo subito e vinciamo il campionato, che ci salviamo in scioltezza, secondo me si fanno degli errori clamorosi, perché mai come quest'anno la B è sempre difficile da vincere, ma mai come quest'anno ci sono almeno 7-8 squadre che possono ambire per organici, investimenti, essendo retrocessi dalla Serie A hanno mantenuto un organico importante, anche se voglio dire retrocedere dalle Serie A la Regina lo sa perfettamente, perché nell'anno di Novellino si salvò, Foti si salvò all'ultima giornata per un punto, essendo partito con Cacia, ricorderai, con Cacia e tanti giocatori per Brienza, tanti giocatori, perché smaltire la retrocessione dalla Serie A può diventare un handicap. Quest'anno Tullio, scusami, mi fai rispondere a una domanda? Dice: signor Segretto, a lei probabilmente non gliene frega nulla del Cosenza, parla sempre male, a noi ci interessa gente che parla bene del Cosenza. Allora, mi pare che noi giornalisti dobbiamo raccontare i fatti dicono questo, così come l'anno scorso abbiamo osannato col Corriere dello Sport, Gazzetta dello Sport, Tutto Sport, i giornali regionali
di grande importanza come la Gazzetta del Sud e il Quotidiano, l'Impresa di Occhiuzzi, oggi bisogna dire che il Cosenza ha 5 punti in classifica dopo 7 giornate di campionato e che l'attacco è un attacco sterile, uno dei più sterili della Serie B. Se questo significa parlare male del Cosenza, i miei 40 anni al Corriere dello Sport non sono serviti a nulla. Scusami la digressione. Posso aggiungere una cosa, Franco? Le critiche uno le deve interpretare come uno strumento di motivazione, non di denigrazione. E infatti, se io ti argomento quello che dico, cioè non è un'opinione che a Cosenza abbia fatto solo il peggiore attacco del campionato, non è un'opinione, perché le altre due squadre che hanno fatto 3 gol, che citavo prima, sono Ascoli e Cremonese, hanno giocato di meno, quindi potenzialmente è il peggiore attacco. C'è questa solidità difensiva apparente, perché noi ancora non l'abbiamo testata. A Frosinone sarà un test importante perché si incrocerà con una delle squadre più forti del campionato, che hanno una solidità difensiva e altrettanto giocatori di categoria, di esperienza, gente che ha vinto già 2 volte il campionato di Serie B, quindi è un test importante. Ma criticare non significa denigrare, sono due verbi sostanzialmente diversi. Criticare significa trovare anche argomentando, come tu fai sul Corriere dello Sport, la rubrica che io curo da tanti anni, ci conosciamo da tanti anni, non mi sembri un giornalista Senti Tullio, sì, vabbè. Ho dovuto dare una risposta perché giusto, perché altrimenti poi ci dicono ma come mai non leggete i messaggi che sono di vostra pertinenza. Ce n'è uno per te, che chiudiamo, che dobbiamo andare in pubblicità, Tullio. Per Tullio Calzone nel Cosenza, secondo Calzone, manca un uomo che possa ragionare meglio di Petrucci, Sciaudone e chi è l'altro? E Brucini in mezzo al campo? Assolutamente no, a Cosenza manca un giocatore, perlomeno non si è visto ancora né Petre né altri giocatori in attacco che siano implacabili e che possono dare, che probabilmente senza i gol falliti il Cosenza avrebbe 3-4 punti in più e oggi staremmo a fare altre analisi. Bravo, anche perché abbiamo fatto vedere gli highlights, praticamente contro il Brescia il pari nei minuti finali ci stava tutto, perché abbiamo avuto tantissime occasioni. Ma forse c'era anche la vittoria, perché Baez sbaglia un gol, Carretta sbaglia un gol, Bailipa sbaglia un gol, quindi voglio dire, se tu segni, per vincere bisogna segnare, non c'è niente da fare, il calcio è semplice. Grazie Tullio, ci sentiamo più tardi per i servizi, grazie. A posto, salve. Grazie. Allora, Attilio, hai sentito quello che ha detto testè dal Corriere dello Sport, appunto Tullio Calzone? Sì, abbiamo ascoltato, ma è anche sbagliato dal mio punto di vista concentrarsi su ciò che manca. Oggi non siamo in periodo di calciomercato, a meno che non si intervenga in maniera massiccia sul mercato, ma bisogna analizzare quello che Roberto Chiuzzi ha a disposizione. Giusto. Se fino a una settimana fa osannavamo il centrocampo competitivo... Pronto? È caduta la linea. E oggi la linea fa le bizze con... dare un centrocampo improvvisamente così scasso. Vai e vieni Attilio, ci senti? Il collegamento quest'oggi sta facendo un po' le bizze. Puoi concludere il discorso perché ho capito a metà. Sì, brevemente, non può in una settimana il centrocampo del Cosenza diventare improvvisamente inefficace, per cui ripeto, un po' di equilibrio nei giudizi, arrivati non a metà della stagione, non alla fine della stagione, ma solamente nel primo scorcio di stagione, servirebbe per poter proiettarsi al futuro in una stagione. Non bisogna mai dimenticare la premessa iniziale, ovvero che ci troviamo in una stagione assolutamente di non normalità, e non dobbiamo nemmeno dimenticarci che il Cosenza non può contare sul 12° uomo in campo, che è il San Vito Gigi Marulla, che molte volte ha spinto questi ragazzi a gettare il cuore oltre l'ostacolo. Signor Segreto, lei non ha bisogno del difensore d'ufficio. Francesco e Vincenzo sotto la sopraelevata, siamo tifosissimi del Cosenza, ci piace tantissimo Replay, complimenti a Teleeuropa, al direttore e a lei che la conduce insieme a Stella Battaglia. Francesco e Vincenzo, dicevo, da sotto la sopraelevata, continuate sempre così, forza lupi. Non so se dobbiamo andare in pubblicità e in solenità, poi possiamo continuare con... diciamo con Maleno, oppure vedere gli highlights della Regina, della sconfitta della Regina per 3-0 ad Empoli. Allora, ecco qua, forse c'è la pubblicità. Ok, restate con noi, ci vediamo tra poco. Terza ed ultima parte di Replay, 9 novembre 2020.
Allora Attilio, hai visto quanti messaggi che sono arrivati? Ce n'è un altro che forse ti riguardava, vediamo così nel frattempo, vediamo di collegarci con Gazzetta del Sud a Crotone con la nostra Claudia Berlingeri. Ci manca secondo noi un laterale alla Casasola e un sostituto per Brucini al centrocampo. Il tempo scorre, il Cosenza affonda nelle sabbie mobili, il Cosenza avrebbe 4-5 punti in più se ci fosse stato anche il solo Asensio in attacco, però lo hanno dato al Pescara. Puntata interessante, non vediamo l'ora di vederla lunedì, magari con la presenza di Stella, magari speriamo che il discorso Covid possa andare dall'altra parte, prendere un'altra strada. Un anno fa, la settima giornata, Cosenza aveva 4 punti in classifica, oggi con una Serie B molto più forte ed equilibrata, come diceva il Tullio Calzona, a mio parere rispetto a un anno fa abbiamo 5 punti in classifica, bisogna prendere subito provvedimenti, ci vogliono altri soci in società per fare una bella squadra, diversamente sarà sempre così, di sicuro manca qualcosina in avanti, in difesa a destra, ma se Baez fa il 2-2 con quel mancato appoggio il tapin in rete, oggi si parlava di una squadra tosta e dura a morire. I rinforzi al centrocampo in un attacco li abbiamo. Si chiamano Petrucci e Petre, che non è certo colpa di Occhiuzzi se non sono stati finora pienamente disponibili. Abbiamo detto, Petrucci ha avuto nella rifinitura appunto alla vigilia della partita col Brescia un problema all'anca, Petre un problemino muscolare. Ciao a tutti, non pensate che il Cosenza abbia bisogno più che di un attaccante e di un esterno destro di centrocampo? Poi volevo sapere da voi come mai ancora una volta il Cosenza sabato scorso ha giocato con la vecchia maglia, grazie. Allora, hai visto quanti messaggi arrivano? Poi li possono leggere tranquillamente, ora lasciamo a loro il discorso di leggerli così non perdiamo tempo, voglio dire, per quanto riguarda le analisi. Vai. Beh, sostanzialmente sul discorso del laterale destro ci troviamo pressoché d'accordo nel sostenere che comunque in questo momento al Cosenza manca il Casasola di turno, così come manca il Rivière, ma lo si sapeva da inizio sessione di calciomercato fino anche alla fine. Il Cosenza ha svolto un mercato secondo le sue potenzialità e secondo il suo budget. Credo che nonostante le due sconfitte consecutive l'avvio del Cosenza in campionato non sia totalmente da buttare, anzi sia assolutamente da sé in pagella, però bisogna iniziare a vincere, anche perché i 3 punti ti permettono di fare un salto di qualità anche a livello morale. Se da una parte Corsi offre delle garanzie, perché molto spesso viene criticato, ma Angelo Corsi ha dimostrato di essere ha dimostrato ancora di poter essere utile a Roberto Luiz, magari spostando Bittante sulla sinistra, messo che il vero Vera, perdonami il gioco di parole Franco, in questo momento non possiamo vederlo, ha mostrato contro il Brescia di non essere ancora il Vera che il Cosenza ha deciso di investire, ma richiede tutto molto tempo, l'adattamento di Petre, l'adattamento di Vera. Difficilmente un calciatore preso nella sessione di mercato scorsa dal Cosenza ha avuto da subito un impatto forte, a meno che non sia un calciatore pronto, come hanno dimostrato di essere sia Ingrosso che Petrucci in ruoli diversi. Il male per tutte le società di calcio è che la campagna acquisti estiva è stata troppo lunga, vabbè, ma c'è stato il problema del Covid. Bisognerebbe chiuderla 30 giorni prima dell'inizio del campionato e allungare quella invernale aprendola il 15 dicembre. Lo sto scrivendo da 2 o 3 settimane, gli avanti secondo me non sono all'altezza del compito per una società di Serie B quale il Cosenza, non danno quell'indice di pericolosità necessaria che una squadra dovrebbe avere per raggiungere il suo obiettivo, le partenze di Riviere e di Asensio eccetera eccetera. Ho visto tutte le 7 partite anche se abbiamo pareggiato 5, a me non mi ha entusiasmato questo Cosenza, mi dispiace ma questa squadra non ispira tanta fiducia con quella dell'anno scorso, troppi errori e pochi tiri in porta. E poi abbiamo Occhiuzzi deve capire che alle conferenze non deve dire che la squadra ha giocato bene, bisogna rispettare i tifosi e i giornalisti, fare le conferenze come faceva Braglia, pane pane e vino al vino. Questi sono gli ultimi messaggi. Non so se abbiamo Claudia Berlingeri dalla regia in Sorionetti? Abbiamo Claudia? Ecco, la stanno per chiamare, benissimo. E allora, nel frattempo cosa vogliamo aggiungere di questo discorso? Questa pausa secondo te, Attilio, capita a puntino? Sì, capita a puntino per il Cosenza, ma capita a puntino soprattutto per la Regina che avrà l'opportunità di recuperare degli infortunati, come possono essere Fatih, come poter recuperare Menezes, di poter recuperare un calciatore che non abbiamo mai visto come Laffert, e dall'altra parte per il Cosenza di recuperare certezze. Il Cosenza ha dimostrato soprattutto nelle ultime 4 gare che sono una squadra dura a morire,
Abbiamo esaltato Falcone, che è la nota più positiva di questo primo scorcio di campionato per il Cosenza, un'operazione di mercato assolutamente geniale messa in campo dal direttore sportivo Stefano Trinchera, ma anche difetta nel reparto offensivo. E per una squadra che deve salvarsi necessariamente, avere un bomber che ti possa garantire dai 10-12 gol a stagione può fare la differenza. Ma è un Cosenza che ha dimostrato di avere un cuore, che ha dimostrato di avere un'anima in queste prime 7 giornate. È una squadra che ha dei difetti, ma anche tanti pregi, come quello di non mollare mai e di avere un cuore in grado di poter fare differenza. Arriva una notizia: Enrico Del Prato e la Regina convocata nella nazionale Under 21. Un buon giocatore, ma ripeto, il mercato fatto in una maniera differente dall'una e dall'altra calabrese non sta rendendo per come ci si aspettava. Da una parte per il Cosenza, a parte Petrucci, a parte Ingrosso, nessuno dei nuovi ha dato quel qualcosa in più che ci si aspettava. Petre, Gliozzi, Borrelli, Bois, Vera necessitano di tempo, così Sono come d'accordo. per la Regina lo stesso Menez, lo stesso d'accordissimo. Laverty, lo stesso Peli, e potremmo andare avanti e fare altri 2 o 3 nomi. Il mercato richiede tempo e questa sosta permetterà sia a Occhiuzzi sia a Toscano di ricaricare le batterie, ma da una parte di ritrovare certezze e dall'altra di riportare i calciatori che possono fare la differenza da un momento all'altro. Non vi preoccupate, ci riprenderemo alla grande, forza Lupi, e questo è l'auspicio di tutti. Poi vediamo un attimo, ne abbiamo altro, ho visto tutte le 7 partite, l'abbiamo già letto, l'indice di pericolosità lo abbiamo detto. Caro Franco Segreto, meglio non dire che tanti anni di Corriere dello Sport, è meglio accettare le critiche. Ha visto la partita? Io l'ho vista, l'ho descritta sul Corriere dello Sport, ho dato dei voti alle squadre, all'una e all'altra, come faccio sempre. Se qualcuno vuole insegnarmi un po' di giornalismo sportivo può farlo tranquillamente. Abbiamo Claudia Berlingeri? Ancora. Allora, oggi è una puntata un po' così, sarà lo stress per il Covid, sarà lo stress per le, o no Attilio, per le sconfitte di Regina e Cosenza, ma oggi i messaggi sono un po' roboanti, forti. Sì, è una situazione generale, Franco, che purtroppo costringe anche molte persone a sfogarsi in un sui momento social, complicato. quelli che chiamo io i famosi leoni da tastiera. Sì, ma a parte i leoni da tastiera c'è una situazione a 360 gradi che permette in questo caso al calcio di poter essere una valvola di sfogo e di poter essere uno svago in un momento, ribadiamo, molto molto difficile e complicato, e far compagnia in questo momento ai telespettatori, ai tifosi calabresi non può essere altro che un privilegio, nella speranza che gli spalti... Ma mi pare che sia stato chiaro, Attilio, sia stato chiaro sia Danilo Pagni che in effetti Tullio Calzone, cioè poi criticare in maniera costruttiva. Non mi pare che voi che siete intervenuti, che io che ho posto delle domande praticamente avete o abbiamo messo come dire, alla berlina il Cosenza o Chiuzzo. Assolutamente no. Io sul Corriere dello Sport ho parlato di una squadra che avrebbe meritato il pari, che si è svegliata troppo tardi, questo sì, dopo aver preso i 2 gol, però che alla fine avrebbe meritato il pareggio. Questo io ho scritto sul Corriere dello Sport. Io mi auguro che chi lo ha letto, insomma, abbia potuto comprendere quelle che sono state le critiche costruttive. E allora, vediamo se abbiamo l'amica nostra. Abbiamo la collega da Crotone o ancora no? Niente, allora vediamo se riusciamo a metterci in contatto per telefono, Leonetti. Allora, vogliamo andare a vedere allora gli highlights, sono rimasti gli highlights della Regina che ci ha confezionato Anna Franchino, così vediamo un attimino di andare avanti. Empoli-Regina 3-0, eccola qua. Pesante KO della Regina, che nella trasferta di Empoli prende 3 schiaffi in faccia dopo una buona partenza per la squadra di Toscano, che prova a imporre il proprio gioco ma trova davanti a sé un Empoli molto attento. Il ritmo cala e la prima frazione scivola via senza troppi sussulti. Poi nella ripresa i padroni di casa dilagano. Mancuso gela gli ospiti dopo appena 60 secondi. I calabresi allora accusano il colpo e provano a reagire, ma subiscono il raddoppio con Matos. Ma il colpo di grazia lo infligge il neoentrato Oliveri, che firma il 3-0. La Regina adesso deve fare mea culpa e ritrovare in questa sosta motivazioni e convinzioni per rialzare la testa e mostrare le potenzialità espresse nella prima fase del campionato. Ok, allora abbiamo visto
abbiamo visto gli highlights, insomma un 3-0 dicevamo pesante. Vorremmo andare a leggere altri messaggi in modo tale che insomma cercheremo poi di leggerli tutti e di non fare torto a nessuno. Mi scuso io, non so chi è questo qui, per il tifoso che ha appena insultato, dottor Segreto, la sua indiscussa sobrietà e professionalità. I fatti sono fatti e sono sotto gli occhi di tutti. Poi è chiaro, dottor Segreto, che il problema non certo di Occhiuzzi se si perdono palloni mentre la squadra sta salendo in fase di appoggio, si sbagliano cross o assist oppure gol a portavoto. Un po' di equilibrio nei giudizi di noi tutti tifosi non guasterebbe. Non vi preoccupate, ci riprenderemo alla grande, forza Lupi, lo abbiamo già detto e questo è il nostro auspicio. Vedere le altre squadre che fanno gol a raffica e noi invece per farne uno occorrono 180 minuti. Vabbè, può darsi che il Cosenza, come ci auguriamo tutti, si possa riprendere. Poi c'è un discorso che riguarda Malena, come fai ad esaltare Trinchera, colpa sua? No, io rispondo Franco, io non esalto Prego, Trinchera. prego. È caduta la linea. Sì. Ah, puoi andare perché va a singhiozzi oggi questa linea via Skype. Allora, sì, purtroppo è anche il bello della è il diretta. bello, no, è bello, ci divertiamo noi, ci mancherebbe altro. Assolutamente no, non esaltiamo Trinchera. Noi abbiamo dato un 6,5, un 6 al mercato del Cosenza e abbiamo detto che nel caso di Falcone il Cosenza ha fatto un'ottima operazione. Ma è chiaro che Petre, Gliozzi, Vera, Bois non stanno rendendo per come ci si aspettava, anche se per dare un giudizio definitivo sulla campagna acquisti del Cosenza servirà attendere qualche altra settimana. Non abbiamo detto che Stefano Trinchera in questo momento è esente da colpe qualora le cose dovessero precipitare, ma la speranza è che il Cosenza torni a dimostrare lo spirito di inizio campionato e a concretizzare in maniera diversa le occasioni che capitano, come nel caso di Baez contro il Brescia e anche in precedenti occasioni. Qui non esaltiamo nessuno tanto per, ma quando dal nostro punto di vista ci mancherebbe altro anche in maniera del tutto opinabile, però ripeto, il mercato del Cosenza può essere giudicato in maniera definitiva solamente tra qualche partita, premesso che abbiamo sempre detto personalmente che è stato un mercato in cui il Cosenza poteva fare di più, doveva fare di più, ma che ha operato con il budget messo a disposizione da parte della società. Ed è giusto oggi, secondo me, non buttare la croce a nessuno, fino a quando 2 settimane fa si esaltava anche in maniera troppo amplificata tutto l'organigramma messo in atto da parte della società. Fermati lì perché forse abbiamo recuperato la nostra collega e amica di Gazzetta del Sud, Claudia Berlingeri. Buon pomeriggio Claudia. Buonasera Franco, buonasera ad Attilio. Grazie per aver accettato l'invito. Allora è arrivato questo pareggio allo Stadio Grande Torino in trasferta del Crotone. Ho visto la partita ieri 0-0, poche occasioni da gol, poche emozioni. Il Crotone ha fatto qualcosina in più o no? Poi ha finito in 10 per l'espulsione di Luperto. Sì, assolutamente Franco, e diciamo che ci si aspettava un qualcosa di più, soprattutto dal Torino, che si è visto troppo attendista, incapace di trovare gli spazi nella ragnatela preparata da Stroppa. Al contrario si è visto un Crotone tirato molto bene, che ha dimostrato una certa supremazia soprattutto sulle fasce, con Pereira a destra e Rezza a sinistra. Diciamo che sì, come dicevi tu, non è stata una partita piena di emozioni. Nel primo tempo si è visto solo nel finale il Toro con un paio di corner e una sventola di Pereira da parte dei pitagorici che ha bloccato Sirigu. Nel secondo tempo, alla mezz'ora, Messias ha avuto la palla per andare in vantaggio, ma Sirigu l'ha respinta coi pugni. Poi, insomma, c'è stato un cross dalla destra del Torino deviato da Resa che rischiava di beffare il Crotone, ha preso il palo e nel finale, dopo il rosso di Luperto, Bonazzoli e Murru non hanno approfittato della superiorità numerica. Diciamo che un pareggio è ottimo per il Crotone perché dà fiducia dopo le 2 sconfitte con l'Atalanta e con il Cagliari. Ora ci sarà la sosta. E poi ci sarà la Lazio, mi pare, giusto? A Lazio Scita. E poi ci sarà sì, la Lazio in casa, poi si andrà a Bologna, poi in casa il Napoli e poi lo Spezia. Ci saranno 2 consecutive a dicembre. Insomma, il campionato, lo sappiamo, è difficile. Molto difficile, sì.
per una neopromossa, però insomma i segnali di crescita ci sono stati. È chiaro che questa squadra è stata costruita per la salvezza, dovrà lottare fino alla fine, per cui insomma ci sta, diciamo che bisognerà lavorare per prendere meno gol, perché finora è la seconda peggior difesa del campionato dopo quella del Benevento. E soprattutto a me sarebbe piaciuto vedere a Crotone che dicono a Crotone che è una delle peggiori difese del campionato, che dicono che sono critiche distruttive o analizzano i numeri? Chiaramente come tutte le piazze le critiche ci sono dappertutto, si vorrebbe vedere questa squadra con la difesa a 4, però insomma il modulo di Stroppa è quello, il suo credo calcistico è quello, per cui insomma mi sarebbe piaciuto vedere la partita del Torino con Rivière, perché secondo me è mancata quell'incisività sotto porta. È vero, è un ottimo la quale giocatore. potevi portare a casa la partita, quindi peccato, però insomma speriamo di recuperarlo con la Lazio. Grazie Claudia, grazie per il tuo intervento qui da noi a Replay, come sempre ci sentiamo poi il lunedì prossimo. Grazie ancora. Attilio, allora, caro Franco, vero che Toscana è già in discussione, lo giro a Malena, a me non risulta, così come risulta di Occhiuzzo assolutamente no. Quando gioca il Cosenza con tre centrocampisti crea e gioca molto bene. Per Occhiuzzo è necessario giocare con un centrocampo a 3 palese, ci vorrebbe un Benali, caro Malena del Crotone, nel centrocampo del Cosenza, è utopia, ma per dire uno come le sue caratteristiche. Il Cosenza deve pensare a salvarsi, è inutile che parliamo di altro, è già molto se ci salviamo con questa squadra. Si sa che quando si perde le critiche sono ovvie, Occhiuzzi lo sa benissimo, speriamo bene, ma oggi pomeriggio ne sono arrivate anche per i giornalisti, che noi abbiamo fatto la squadra, noi siamo andati al calciomercato, noi abbiamo parlato con i procuratori, noi abbiamo parlato con gli agenti, caro Attilio, noi abbiamo fatto tutto, anche il 4-1-2, il 3-5-2, abbiamo fatto di tutto e di più, o no? Magari per capire qualche notizia, rispondo brevemente su Toscana in discussione. Le parole del direttore sportivo Massimo Taibi nel dopopartita sono state importanti, nessuno esente da colpe, forti, pesanti, nessuno esente da colpe in casa Regina, e sostanzialmente sono tutti sul banco degli imputati. E la reazione che si aspetta di vedere la società, la reazione che si aspetta di vedere Mimmo Toscano è una reazione di quelle importanti. Francamente, avendo la possibilità di poter disquisire nel dopopartita con Mimmo Toscano, non mi è parso di vedere un allenatore in confusione, non mi è parso di vedere un allenatore giù di morale, ma mi è parso di vedere un Mimmo Toscano molto fiducioso per la ripresa, perché la Regina ha mostrato dal mio punto di vista solamente il 50% del suo enorme potenziale. Stesso discorso per Occhiuzzi, non è assolutamente in discussione. Assolutamente no, assolutamente no. Attilio, abbiamo un minuto, mi fanno segno la regia Luca Chito, che ringrazio. L'allenatore Occhiuzzi, ecco, io di questo avrei voluto parlare oggi, l'allenatore di tattica, e questo Occhiuzzi lo fa egregiamente, tattica difensiva, chiusure, linee di passaggio, pressing e schemi offensivi, arriviamo abbastanza facilmente al limite dell'area. Quello che per me deve migliorare è la concentrazione e l'applicazione nei dettagli per muoversi senza palla o calciare un attimo prima o dopo è meglio. E questo insomma è, come dire, è un tifoso che mastica di calcio a livello proprio di tattica. Allora, siamo arrivati ai saluti finali, caro Attilio, io ringrazio quelli che sono intervenuti oggi, Danilo Pagni, il direttore sportivo, che sta collaborando da quello che mi risulta con la Lazio, ringrazio Tullio Calzone del Corriere dello Sport, abbiamo letto tantissimi, quasi tutti i messaggi che sono arrivati oggi pomeriggio, abbiamo parlato con Claudia Berlingeri a Crotone, che ci ha dato le ultime di questo pareggio del Crotone a Torino per 0-0, il secondo punto che ha racimolato la squadra di Stroppa in questo campionato, con Attilio Malena, dicevo, con Dalino Pagni, e poi abbiamo avuto anche, oltre a Claudia Berlingeri, dicevo, il Corriere dello Sport, appunto Tullio Calzone. Allora, noi ci rivedremo lunedì, sperando di avere con noi anche Stella Battaglia, che salutiamo, sempre qui a Teleuropa Network, sempre alle ore 15, sempre con Franco Segreto e con Replay. Per oggi è tutto, arrivederci, grazie.